Allora la poesia si intitola Aspetta e Spera, è dedicata ai politici prima di quelli che stanno adesso. Ogni estate, puntualmente, una banda di brava gente si presenta in questa strada e si mette a scassare. O per l'acqua o altre cose lasciano aperte, buca e per tutti. Capare la polvera e la munizia stiamo sempre a darci i pezzi. A chi dobbiamo dire grazie, forse di saluto, non sta bene. O per darsi che sta male, ripeto e capigliato. Si aspettava un grande successo, mi è rimasto con il mio pezzo. Ringraziando a chi ha votato, rinda la polvera e ci ha lasciato. Con affetto e devozione gli abitanti di via Domenzoni e quelli di via Martire dell'Ani pregono solo a San Canione che quando scassano inutilmente facessero venire un accidente. Un accidente non è niente, ci hanno magari tutti i rienti. A piezza in terra pure un pisello, con una bella salmonella. Una brunchita buttando addosso quando ci mancano le suppletive le tasse. Questa è tutta la nostra speranza che stiate a celebrare un avanzo. Grazie. Grazie. Grazie.